Martedì 3 giugno, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E una buona mattinata anche da Marco Carli. Con Marco fra poco leggeremo insieme i quotidiani, prima quelli regionali e poi quelli nazionali, ma intanto cominciamo subito con le notizie. Torniamo a occuparci dell'omicidio di Santoré. Ad Ognina è stato convalidato l'arresto di John Obama, incastrato da 2 testimoni anche dalle telecamere di videosorveglianza. Ieri abbiamo raccolto il dolore del cognato, ma anche il proprietario della pasticceria dove lavorava, Santoré. I poliziotti, sono venuti a casa a portare, per le cose della magistratura, e trovavano i confetti che dovevano venire i parenti a visitare la bambina, invece oggi vengono per fare le condoglianze. Dolore e rabbia nelle parole di Salvatore Fabio 40, cognato di Santoré, proprietario dell'omonima pasticceria, che dopo 2 giorni di lutto ha riaperto i battenti. Non ci sarà più Santoré, 30 anni, padre da 2 mesi, ucciso da John Obama, originario dello Zimbabwe, parcheggiatore abusivo con precedenti penali e senza permesso di soggiorno. Il GIP ha convalidato il provvedimento disponendo la custodia cautelare in carcere. Ben 3 legali hanno rinunciato al mandato. Ad incastrarlo 2 testimoni oculari e le immagini delle telecamere che hanno permesso di ricostruire tutte le fasi dell'omicidio. Santoré, terminata la giornata lavorativa, si è avviato verso la macchina parcheggiata nella discesa che conduce al porticciolo di Ognina. È a quel punto che John Obama gli si è parato davanti. Dopo qualche secondo il 37enne ha sferrato alcuni fendenti in direzione del giovane, che ha provato invano a difendersi indietreggiando. La vittima, nonostante le gravissime ferite, è fuggita in direzione del bar 40 dove lavorava per chiedere aiuto, poi è stramazzata al suolo. Una ricostruzione che viene confermata dal cognato. Ma lui è smondato. Si è fatto fare le 2 granite, le 2 brioche. Il mio collega anzi le ha detto: te ne do 3, guarda, così te ne mangi una in più, per scherzare nelle cose. Stava rientrando a casa da sua figlia da 2 mesi. Poi lo sfogo legato ai precedenti penali dell'assassino. Dice che aveva un foglio di espulsione in tasca, ma il foglio di espulsione per me non serve a niente, in tasca. Bisogna, cosa succede? Metterlo in camera di sicurezza, se ne raccolgono tutti questi pericolosi e si mandano al paese. Restano le lacrime, i fiori e lo strazio della famiglia, rappresentata dall'avvocato Coco. Un sentito appello all'intera cittadinanza e soprattutto indirizzato alle istituzioni affinché questo dramma familiare di immensa portata possa condurre a delle soluzioni concrete di aiuto per questa giovane mamma e per questa piccola figlia in tempi celerissimi. Marco, si continua a scrivere anche sui quotidiani questo davvero tragico evento, un omicidio che ancora non ha un perché. E noi andiamo subito, Angelo, sulle pagine interne della Sicilia per ripartire dalle parole del cognato di Santoré, che abbiamo sentito anche nel servizio di Tonino De Mane, riferite all'autore ovviamente dell'omicidio. Dal fiocco rosa allora, Marco, un attimo, fra poco torniamo da te, riprenderemo la lettura dei quotidiani ripartendo proprio da questo fatto di cronaca. Fra poco proveremo a ripristinare il tutto. Allora andiamo avanti con le notizie, con i nostri servizi e torniamo a occuparci dello show di ieri dell'Etna, uno spettacolo davvero impressionante che ha messo a un certo punto anche paura a alcuni gruppi di turisti che probabilmente non potevano e non dovevano stare in quell'area sull'Etna. A causare le maggiori preoccupazioni il crollo parziale della parete del cratere di sud-est che ha sprigionato poi una maestosa nube nera di cenere e fumo che sembrava volesse proprio ingoiare i turisti. Vediamo il servizio di Eva Spampinato. La nube alta e nera sembra voler inghiottire i turisti che scappano, si danno alla fuga, gridano, qualcuno suona il clacson con insistenza per invitare quell'uomo ad andare via. La vita vale più di una foto, anche se quello scatto sarebbe stato di sicuro da prima pagina. E in effetti le pagine dei siti di informazione internazionale hanno condiviso, anche con grande preoccupazione, quanto accaduto questa mattina sulla sommità del vulcano. Questo è un video del quotidiano spagnolo El Mundo.
Ma l'Etna show è durato poco. Già nelle prime ore del pomeriggio il tremore vulcanico era rientrato, come si vede da questo video girato sul fianco della schiena dell'asino e come confermano i vulcanologi dell'INGV. Anche il livello di allerta dell'avviso per l'aviazione è sceso da rosso a giallo. Si è verificato un fenomeno diverso, più pericoloso, un cosiddetto flusso piroclastico. Era dal febbraio 2021 che sull'Etna non si registrava un'attività vulcanica così intensa. Che è stato generato da una sovrappressione del magma all'interno del condotto superficiale del cratere di sud-est, che ha spinto la parete del versante nord di questo cratere, l'ha fatta, diciamo, collassare, innescando un fenomeno cosiddetto di nube ardente. Il 14° parossismo rimarrà di sicuro nella memoria non solo dei catanesi, abituati ad alzare la testa e vedere il respiro del vulcano, ma anche in quella di milioni di persone grazie ai video diventati virali. Allora, queste le immagini di quanto accaduto ieri. Adesso altre notizie. Parliamo ancora una volta della video chat al concerto del 1° maggio. Il trapper Nico Pandetta è stato trasferito in Sardegna, nel carcere di Uta, per l'applicazione dell'articolo 14 bis. Il legale ha fatto anche ricorso e intanto sui social trova spazio la nuova canzone pubblicata dal cantante in duo proprio con Baby Gang. Aveva fatto scalpore la videochiamata dal palco del concerto One Day del 1° maggio alla Playa di Catania, quella chiamata che non si poteva fare, che non era legale perché Pandetta si trovava detenuto in carcere, una telefonata che è stata ripresa sui social e che ha anche provocato l'apertura di un fascicolo a carico del rapper pugliese Baby Gang, l'autore della videochiamata a cui sono stati sequestrati i telefonini, e del trapper catanese Nico Pandetta, nei confronti del quale gli inquirenti hanno poi organizzato una perquisizione in carcere dove hanno trovato un cellulare in cella. Ora Pandetta, nipote del boss Turi Cappello, tra gli indagati nell'inchiesta della DDA di Palermo su un traffico di cellulari e droga, non è più detenuto in Calabria ma è stato trasferito nel penitenziario cagliaritano di Uta, sottoposto al regime di alta sorveglianza per 6 mesi. Il suo legale ha chiesto con un'istanza al tribunale di sorveglianza la revoca dell'articolo 14 bis, mentre lo stesso rapper, secondo quanto riportato dal quotidiano L'Unione Sarda, avrebbe scritto una lettera al garante per le persone recluse per denunciare le condizioni dei detenuti a Uta che a suo dire renderebbero più difficile la vita alla popolazione carceraria. Sarà il giudice di sorveglianza a decidere. Intanto sui canali social circola il nuovo brano del cantante dal titolo Minorile, che in duetto con Baby Gang racconta la vita in un carcere minorile sullo sfondo di una clip in stile anime cartoon che disegna un concerto con il viso di Pandetta sullo schermo di un cellulare tenuto da Baby Gang sul palco di un concerto, scena già vista nella realtà il 1° maggio scorso. Forse che dietro c'era uno studiato marketing pubblicitario? Allora, adesso ritorniamo da Marco Carli e facciamo il punto di quanto abbiamo visto fino a questo momento. Tentiamo di mettere tutto insieme, partendo dall'omicidio di Ognina. Vi dicevo sulle pagine dei quotidiani della Sicilia, in questo caso, la pagina interna, le parole del cognato che avevamo sentito anche nel servizio, riferite soprattutto all'omicida. Aveva il foglio di via, ma l'assassino era qui. Queste le parole appunto del cognato di Santorè. La rabbia del titolare del locale dove lavorava il giovane ucciso. Santo era mio cognato, stava tornando a casa dalla figlia di 2 mesi. E poi la convalida, il posteggiatore resta in carcere, oggi l'autopsia, domani i funerali. Ma il borgo di Ognina tenta anche di tornare alla normalità e nello stesso tempo si parla di sicurezza. Avete sentito le parole del prefetto. Il caso Ognina domani in prefettura. Il rione prova a ripartire, ma ieri il sit-in in programma per ricordare Santorè è andato deserto. Il bar 40 ha riaperto i battenti, ma il pensiero dei più è per la vittima e la sua famiglia. Stava tornando, appunto, riportiamo alle parole di prima, dalla figlia di 2 mesi. Poi la questione Etna, quello che è successo sull'Etna ieri, che ha trovato spazio su tutti i quotidiani, sia a livello nazionale che a livello internazionale. Facciamo un rapido excursus, ad esempio sul Corriere della Sera. Guardate la prima pagina del Corriere con l'Etna che erutta, crolla un pezzo del cratere, fumo e allerta. È la notizia più importante insieme
insieme alla politica. E poi c'è l'Etna in eruzione, sempre sul Corriere, crolla parte di un cratere, polemica sui turisti, questa è una cosa importante, non dovevano essere lì, lo dice Cocina, e poi però si parla di un episodio spettacolare ma non allarmante che può durare per mesi. Sulla Sicilia, pagine interne del quotidiano siciliano, del quotidiano catanese, Etna crolla un pezzo del cratere, turisti in fuga ma rischi limitati, l'attività più intensa da febbraio 2021. Le parole poi dei turisti che erano lì, le testimonianze, è stato spaventoso, era come se la cenere ci venisse incontro. Tante pagine, tanti quotidiani aprono con l'Etna, o almeno danno spazio in prima pagina. Qui siamo su Repubblica, Etna crolla parte del cratere, nube di chilometri su Catania, oppure vi facciamo vedere ad esempio La Stampa, la furia dell'Etna con la nuvola nera che si è sprigionata dal vulcano. Vi dicevo anche dei quotidiani, delle TV internazionali. Vi porto sulle pagine del sito della CNN. Si parla, sono le pagine di ieri, di un'imponente eruzione dell'Etna che ha costretto i turisti a fuggire dal vulcano dopo che una colonna di gas ad alta temperatura, cenere e roccia, una colonna alta diversi chilometri, si è sollevata nell'aria sopra di loro. Questa è la CNN, questa invece è la BBC con il video dell'Etna e le riprese che mostrano enormi pennacchi di fumo, leggiamo, e cenere color terra che si alzano dall'Etna in Sicilia. C'è anche la descrizione: il vulcano sulla costa orientale dell'isola è uno dei più attivi al mondo, come noi sappiamo benissimo. Angelo. Grazie Marco, torniamo da te fra pochissimo. Intanto vediamo come sono andate le cose ieri per il 2 giugno da un punto di vista turistico. È stata un'occasione perfetta, considerata la giornata di festa, per godersi un assaggio anche d'estate. Noi siamo andati a vedere qual è la situazione a Catania, c'è davvero un gran pienone, musei e siti archeologici aperti, ma i turisti hanno puntato gli occhi e soprattutto, diciamo, la gola sulle prelibatezze, diciamo, della nostra cucina. Un lunedì che sa di domenica, il lungo ponte del 2 giugno è l'occasione perfetta per staccare dalla routine e godersi un assaggio d'estate per chi vuole approfittare del sole, ma anche un'occasione perfetta per godersi Catania e per lasciarsi sorprendere dalle sue bellezze tra cultura e sapori locali. Abbiamo appena mangiato una scorpacciata di paste incredibile. Where are you from? Germany. Do you like granita? Yeah, very good. We are from New York. Da dove venite? Dalla Svizzera. Do you like Sicilia? Siamo arrivati qui ieri sera e abbiamo trascorso un paio d'ore passeggiando per il centro. Per ora ci piace. In occasione della Festa della Repubblica, tutti i musei e i parchi archeologici saranno accessibili gratuitamente. La città è piena di turisti. Catania diventa un gioiello del turismo in Sicilia. Trasferiamoci in Sicilia definitivamente perché è spettacolare, davvero. Oggi musei aperti, ne avete approfittato? Oggi i musei aperti non ne abbiamo approfittato, ma sapevamo. Stavamo valutando qualcosa, adesso valutiamo e vediamo cosa visitare nel pomeriggio. La prima cosa che vediamo, siamo venuti a vedere, appena arrivati siamo venuti a vedere Sant'Agata. Che cosa avete in programma? Taormina e vediamo conforme la giornata cosa decidiamo. Complice la giornata estiva con temperature fino a 27 gradi, la via Etnea è divisa in due. Turisti e residenti preferiscono senza dubbio percorrerla all'ombra. Sembra un corteo perfetto. Il Duomo fa da sfondo a incorniciare una giornata che sembra inaugurare la stagione estiva. Io sono un catanese, diciamo, che manca da 30 anni. Guardiamo un po' di cose storiche. E allora adesso rivediamo cosa scrivono invece i quotidiani, andiamo a leggere cosa scrivono i quotidiani sulle altre notizie. Allora, ritorno sulla vicenda di Pandetta che crea sempre scalpore, Angelo, perché allora sulla Gazzetta del Sud il titolo è "Trasferito nel carcere di Cagliari in regime di alta sorveglianza il rapper Nico Pandetta". Se andiamo invece sulla Sicilia, nella parte bassa delle pagine
pagine interne ci sono le parole del legale, anche queste le abbiamo sentite nel pezzo. Il tribunale revochi sorveglianza al detenuto Nico Pandetta. Andiamo adesso sulle prime pagine e vi faccio vedere la prima pagina della Sicilia, perché mentre abbiamo detto le pagine internazionali raccontano di ciò che è successo sull'Etna nella giornata di ieri, il titolo della Sicilia è molto più siculo, diciamo, scassau. Questo è il titolo che troviamo sulla Sicilia relativo all'eruzione di ieri, con l'Etna che fa paura, crolla un pezzo del cratere di Sud-Est, lava e fumo, turisti in fuga, ma gli esperti NGV parlano di una situazione sotto controllo, come vi abbiamo detto. Ma ci sono anche altre notizie. Questa è quella più importante a livello nazionale, o almeno quella che ha creato più scalpore. Meloni non voterà, scoppia la polemica verso i referendum, la premier al seggio, ne parleremo, ma non ritirerà la scheda. E poi ad esempio c'è la situazione politica invece regionale, con Barbagallo contestato dalla minoranza Dem, eletto solo dal 45%, Schlein non stia zitta. Andiamo poi sulle altre prime pagine. Gazzetta del Sud, ad esempio, il titolo principale è proprio sull'Etna. Spettacolare eruzione dell'Etna, niente danni, il crollo di una parte del cratere centrale ha provocato un'esplosione le cui immagini hanno fatto il giro del mondo, soprattutto hanno fatto il giro del mondo le immagini dei turisti in fuga. Sul giornale di Sicilia troviamo ancora la situazione, l'eruzione dell'Etna, il vulcano che dà spettacolo, l'aeroporto però che resta operativo, il crollo nel cratere con la gigantesca nube di cenere. E poi il titolo nazionale e internazionale, anche di questo parleremo nella prossima parte della rassegna stampa, un'altra fumata nera per la pace in Ucraina, le delegazioni di Mosca e Kiev insieme per meno di 2 ore si è arrivati solo allo scambio di prigionieri, anche perché le condizioni dettate dalla Russia sono particolarmente forti sotto questo punto di vista. Di diverso tenore, lo vediamo fra poco, è l'apertura di Repubblica Palermo, con il 1 milione di contratti a termine per il referendum che si terrà alla fine di questa settimana nell'isola dei precari. Il nostro approfondimento sulle ragioni della consultazione sul lavoro e cittadinanza. In Sicilia i salari più bassi d'Italia, 1/3 degli occupati a tempo sotto la soglia di povertà. Si torna su questa notizia ovviamente anche nelle pagine interne, il referendum sul lavoro e poi lo spettro dell'astensione nell'isola dei precari. Appunto in Sicilia oltre 1 milione di lavoratori stabili e salari più bassi, con la CGIL che dice importante andare alle urne l'8 e il 9 di giugno. Andiamo poi, andiamo sempre all'interno, vi abbiamo fatto vedere poco fa l'apertura del Tomo di Catania della Sicilia. Vi portiamo anche sulle altre pagine interne del quotidiano Etneo per tornare sull'omicidio di Ognina e vi facciamo vedere questo titolo: le prove di normalità nel borgo ferito. In piazza Mancini Battaglia ieri mattina ha riaperto la pasticceria in cui lavorava Santoré, il giovane papà ucciso da un posteggiatore, e poi domani si riunirà il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica volto a pianificare le misure da adottare per la sicurezza, con le tante polemiche che ha suscitato ovviamente oltre allo sdegno e alla commozione questa notizia. Andiamo poi sulla Gazzetta del Sud per farvi vedere la pagina politica locale, con la riconferma di Barbagallo, sconfessato dalle correnti interne. Stiamo parlando del PD rieletto senza ostacoli alla guida della segreteria regionale. I suoi segnali di pace si infrangono sul muro alzato dalle fazioni che attendono i ricorsi alla commissione di garanzia. Arrivano titoli
in tal senso, ad esempio anche su Repubblica Palermo, con il PD che conferma Barbagallo al voto 6 iscritti su 10. Vi lascio con questa prima parte di rassegna stampa con due notizie che arrivano, una da Catania perché si va verso l'elezione, verso le elezioni per il rettore dell'Università di Catania, e oggi c'è un'altra, domani scusate, c'è un'altra importante giornata con il secondo round dell'incontro fra i candidati. Il primo era stato, a giudizio dei critici, molto soft. E poi invece l'altra notizia che vi volevo dare era legata al ponte sullo Stretto. Siamo sulla Gazzetta del Sud, ponte sullo Stretto, devono partire i lavori, sembrerebbe almeno nell'estate di quest'anno. Il Parco Nazionale dello Stretto può bloccare l'iter del ponte. Tornano alla carica i deputati delle opposizioni, primo firmatario Angelo Bonelli dei Verdi, che nell'ottobre 2023 presentarono la proposta di legge per l'istituzione dell'area protetta che potrebbe anche bloccare i lavori. Grazie Marco, torniamo da te fra non molto. Intanto adesso, come ogni mattina, andiamo dalla polizia stradale, il compartimento della Sicilia orientale. Stamattina con noi c'è l'assistente capo, coordinatore Salvatore Furnari. Mi pare una mattinata piuttosto complicata, soprattutto sulla tangenziale di Catania, almeno per le notizie che abbiamo noi in redazione. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno dalla Polizia Stradale, centro operativo compartimentale Sicilia Orientale. Come da voi anticipato, purtroppo sulla tangenziale di Catania si è verificato un sinistro stradale che vede coinvolto un motociclista e un'autovettura. Purtroppo questo sta creando delle ripercussioni. Il punto indicato è nei pressi dei centri ANAS, siamo al chilometro 7 e il tratto compreso tra San Giovanni Calermo e Mister Bianco, direzione Siracusa. Questo sta generando delle code e dei rallentamenti a partire dalla barriera di San Gregorio, sulla tangenziale di Catania in direzione sud, e anche sulla A18 di Ramazione. Inoltre, sul posto sono presenti mezzi di soccorso 118 dell'ANAS, le nostre pattuglie del distaccamento di Lentini e di Randazzo, e questo sta generando anche dei rallentamenti in carreggiata opposta tra Mister Bianco e San Giovanni Calermo per i curiosi che rallentano per vedere l'entità del sinistro. Il tutto sarà in via di risoluzione nel giro di qualche oretta perché è avvenuto da poco. Abbiamo un'altra segnalazione di sinistro stradale, questo fortunatamente meno grave, sulla A19 al chilometro 159, siamo nel tratto prima di Catena Nuova, direzione Catania. Per il resto diciamo che il traffico risulta scorrevole su tutta l'arterie da noi controllate della Sicilia orientale. Ricordiamo le chiusure della tangenziale di Catania, lo svincolo Zia Lisa in ingresso dalla 19 direzione Messina, limitatamente alla rampa. Questo avviene dalle 9 alle 18 fino al 13 di giugno. Poi un'altra segnalazione di chiusura è sulla statale 114 tra Priolo Gargallo e Floridia, in entrambi i sensi di marcia per lavori in corso. Sarà instaurato un restringimento di carreggiata con eventuali interruzioni del flusso veicolare per pochi minuti in entrambi i sensi di marcia. Concludiamo invitando tutti i conducenti, in considerazione dell'attività eruttiva del Monte Etna, a preventivare l'eventuale presenza di cenere vulcanica sul manto stradale. Raccomandiamo la massima prudenza sulle strade di tutto il comprensorio etneo, soprattutto ai conducenti dei veicoli a due ruote. Con questo è tutto, vi ringraziamo per la vostra attenzione e buona guida. Grazie per le preziose notizie, per le informazioni che ci ha riferito. L'appuntamento domani con la Polstrada, compartimento Sicilia orientale. Adesso vediamo il traffico in città con le telecamere che vi mostrano come in questo momento in via Vincenzo Giuffrida il traffico sia piuttosto sostenuto sia in entrata che in uscita dalla città. Si riprende oggi dopo un lungo ponte per le vacanze, si riprende con tutte le attività e quindi il traffico è congestionato
congestionato, vediamo soprattutto in ingresso su Catania. Da via Vincenzo Gioffrida siamo sulla circonvallazione, anche qui le telecamere su via Lodorico da Pordenone ci mostrano come il traffico sia piuttosto rallentato, si procede lentamente in direzione Mister Bianco, ma anche in alto sui vostri teleschermi vediamo come all'altezza del Tondo Gioieni la situazione sia anche piuttosto congestionata, con il traffico che prosegue davvero quasi a passo d'uomo. Ci dobbiamo fermare, breve sosta e poi riprenderemo la lettura dei quotidiani, quelli nazionali, con Marco Carli. E adesso, come annunciato, siamo di nuovo ai quotidiani, quelli nazionali, con le notizie che arrivano dall'Italia ma anche dall'estero. Eh sì, Angelo, nel giorno della festa della Repubblica a tenere banco è la politica a tutto tondo, perché arrivano a margine le dichiarazioni di Giorgia Meloni, che dice: per il referendum io andrò alle urne ma non ritirerò la scheda. Questo ovviamente ha creato tutta una serie di polemiche a livello politico. E poi la situazione delle trattative per quanto riguarda la Russia e l'Ucraina, con l'Ucraina che si rivolge all'America perché le condizioni poste alla Russia sono molto stringenti. Andiamo sul Corriere della Sera con il titolo: Meloni al seggio per il referendum ma non voterò. Questo è il titolo che troviamo appunto sul Corriere, e gli attacchi successivi di Schlein, che attacca, dice la Meloni prende in giro gli italiani. Poi le immagini ve le abbiamo già fatte vedere, che campeggiano su quasi tutti i quotidiani nazionali dell'eruzione dell'Etna. E poi la linea dura di Mosca per quanto riguarda le trattative a Istanbul, con Kiev che chiede aiuto a Trump, il presidente degli Stati Uniti pronto a vedere Zelensky e Putin. Andiamo come sempre ad approfondire un po', sempre attraverso le pagine del Corriere della Sera, partendo proprio dalla situazione legata al referendum. La scelta di Meloni al seggio ma non ritiro le schede. La Premier decide la sua posizione a pochi giorni dalle urne, con i federissimi che dicono è il momento giusto. Ieri appunto le dichiarazioni a margine della festa della Repubblica, 79esimo anniversario della festa della Repubblica. Ci sono anche le parole di Mattarella che parte con un grazie alle forze armate. Tornando sulle pagine del Corriere andiamo a vedere appunto le parole del Presidente con il grazie alle forze armate, e anche se Crosetto poi dice pace non garantita per sempre, la celebrazione del 2 giugno con la parata militare, il Ministro certe illusioni vanno abbandonate. A proposito di illusioni, è difficile farsi illusioni per quanto riguarda invece le due guerre. Il fronte orientale dell'Europa, quello della guerra russo-ucraina, ma anche quello della guerra in Medio Oriente. Anche in questo caso l'approfondimento con questa notizia legata a Istanbul. L'unico accordo è sui morti e i prigionieri. Mosca svela le carte, in realtà vuole una smobilitazione totale dell'esercito ucraino e la conferma della proprietà della Russia delle terre occupate. Mosca svela le carte, territori a noi, Kiev neutrale, le parti ovviamente sono ancora lontane. Poi la situazione in Medio Oriente, con Israele che espande l'offensiva, bombe sulla striscia, altri 52 morti, ordinata l'evacuazione dei civili e poi nulla di fatto sulle trattative con Hamas. Andiamo a vedere i titoli adesso delle altre prime pagine. Vi dicevamo l'apertura principale da parte dei quotidiani nazionali è legata soprattutto alle vicende politiche, con le parole di Meloni e le inevitabili polemiche che fanno discutere, ma chiaramente i punti di vista sono diversi. Intanto ci sono i titoli che raccontano il fatto, come ad esempio
La Repubblica che scrive: Meloni vado ma non voto e scontro sul referendum, oppure ad esempio il Messaggero che riporta questo titolo: referendum, Meloni non voto, la Premier annuncia andrò al seggio senza ritirare le schede. Ovviamente poi ci sono anche le interpretazioni della notizia e tutto ciò che ne deriva. Ad esempio se andiamo sul giornale troviamo in questo caso varie notizie. Ad esempio Giorgia non vota, attacco di quorum PD, questo la considerazione che troviamo sul giornale, anche se l'apertura è quella, avrete sentito la notizia del prof anti-Meloni che tenta il suicidio e accusa la destra. C'erano stati gli insulti alla figlia del Premier, il lamento dell'uomo che sul web ha augurato la morte alla figlia del Premier: ho preso pillole e alcol, mi hanno limitato, non reggo. Questa è l'apertura di Libero. Ecco però, vi dicevamo delle varie interpretazioni, no? La Verità che dice, legato al referendum: se dà fastidio alla sinistra non votare diventa un reato. Questa è l'idea della Verità. La Meloni andrò alle urne senza ridurre le schede, atto lecito e normalissimo, senza ritirare, scusate, le schede, ma Schlein e Conte si scatenano, vergogna. Dall'altro punto di vista guardiamo ad esempio il Manifesto, che invece titola: di male in seggio, cioè arriva chiaramente arrivano le dichiarazioni di Meloni: vado a votare, non ritiro le schede, un trucco per sabotare il quorum anche recandosi alle urne, per non azzoppare la destra ai ballottaggi. Come sempre, appunto, sulla politica ci sono le interpretazioni, meno sull'Unità, che racconta un po' quello che è il fatto, no? Referendum, destra e sinistra vanno allo scontro vero. Il tema referendario diventa l'occasione di un nuovo scontro politico, soprattutto appunto dopo le parole di Meloni di ieri. Dicevamo che poi ci sono invece dei giornali che decidono di aprire invece con la situazione in Russia e Ucraina, la guerra nell'Oriente europeo. Alcuni di questi quotidiani li facciamo vedere, come ad esempio La Stampa, che oltre che sulla furia dell'Etna, ma vi abbiamo già fatto vedere il titolo nella parte iniziale della nostra rassegna stampa: Putin chiude la porta alla pace, Trump rilancia il dialogo, pronto a vedere i leader in Turchia. E poi ci sono le parole di Starmer, Gran Bretagna, Londra, Inghilterra, prepararsi alla guerra. Sono parole abbastanza importanti che ritroveremo, ma intanto andiamo su Avvenire. Su Avvenire si parla di questa tregua che non c'è tregua tra Russia e Ucraina, solo uno scambio di prigionieri e di salme. Il memorandum di Putin: dopo la strage di civili, intanto andiamo in Medio Oriente, affamati a Gaza, gli USA premono per un'intesa e ovviamente anche sul fronte medio orientale la situazione è molto complicata. Ma vi dicevo della presa di posizione da parte di Londra, della presa di posizione da parte della Gran Bretagna, con le parole di Starmer, parole che a livello internazionale ovviamente colpiscono molto. Le ritroviamo ad esempio sul Fatto Quotidiano con questo titolo: guerra a Mosca a distanza di 2500 chilometri. Il riarmo, sapete che se ne parla tantissimo, è un tema politico e di polemica anche a livello locale, a livello nazionale, italiano per intenderci. Prepariamoci al conflitto con i russi, 6 miliardi di sterline pronti con armi nucleari, spesa dal 2,3 al 3% del PIL, scudo antimissile, campagne a scuola, nuova leva e riserva. Questo è il tema che viene fuori dalle parole di Starmer, ed è un tema certamente significativo, considerando che appunto la parola tregua è solo accennata in questo momento di questa lunghissima storia, di questa guerra, e chiaramente queste parole
potrebbero allontanare ancora di più l'ipotesi della tregua. Sul dubbio invece si è più speranzosi, primi spiragli di tregua dopo i droni di Kiev, anche se poi anche in questo caso anche il colore del titolo dice tutto, in rosso Londra pronti a tutto, nuove armi nucleari contro le minacce russe. Vi faccio vedere invece un titolo fuori dal coro sotto questo punto di vista, quello dell'altra voce che torna al tema dell'incontro di Macron con Meloni a Roma, Italia-Francia, via al disgelo, e questo è il titolo. I rapporti non sono certo idilliaci fra i due paesi. Intanto si ritorna poi ovviamente sulla situazione russo-ucraina, negoziati, non c'è accordo sulla tregua. Angelo. Grazie Marco, più avanti torneremo di nuovo ai quotidiani, intanto andiamo a vedere le previsioni meteo per la giornata di oggi e poi i primi ospiti di Buongiorno Sicilia. Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo. Nella giornata di domani alta pressione dominante sul nostro territorio, da segnalare dei rovesci di pioggia e temporali localmente intensi, in particolar modo sulle zone montuose del nord Italia. Ed in Sicilia dunque sarà una giornata di bel tempo, contesto anticiclonico, sole protagonista con tempo stabile, cielo sereno e terso per l'intera giornata. Da segnalare dei venti che a tratti si faranno sentire sulle zone costiere, le temperature massime non subiranno particolari variazioni, oscilleranno infatti fra i 27 e i 30 gradi. Nessun cambiamento per la giornata di mercoledì, l'alta pressione sarà ancora la protagonista della giornata, regalerà dunque tanto sole ma con qualche nuvola di tanto in tanto che si farà vedere. Temperature massime che arriveranno a toccare ancora i 29-30 gradi. Tutti i dettagli in merito sull'app di Trebi Meteo. Ma quando cucini tu con me, Desiree, l'assaggio è l'immenso per me. Tutti i giorni su Antenna Sicilia. Allora, eccoci di nuovo insieme, buongiorno Sicilia, e diamo il benvenuto e bentornata comunque qui in studio ad Anna Agosta, buongiorno. Buongiorno, grazie per lo spazio. Che è la presidente dell'associazione Tamaia. L'occasione di stamattina è una nuova campagna di informazione rivolta a tutte le donne che sono, diciamo, in difficoltà perché subiscono violenze, pressioni psicologiche, insomma non vivono serene, non vivono libere. Sì, abbiamo lanciato una campagna sociale, una campagna di informazione per ricordare alle donne del territorio catanese che subiscono violenza maschile che a Catania esiste da quasi 25 anni un centro antiviolenza. Ma vogliamo dare un'informazione aggiuntiva, cioè che il centro antiviolenza non lavora da solo, ma coordina dal 2008 una rete che è appunto la rete della città metropolitana di Catania, della quale fanno parte tutte le più importanti istituzioni del territorio che sono chiamate anche nell'esercizio delle loro funzioni e dei loro mandati ad accogliere le donne. Parliamo delle forze dell'ordine, dei servizi sociali, delle aziende ospedaliere. Io volevo fare una domanda più che altro. Vi siete diciamo, rivolti per questa nuova campagna di informazione ad un'azienda che non è diciamo, siciliana, si trova al nord, si trova a Milano. Perché questa scelta? La scelta è stata dettata da una conoscenza. L'azienda Coinoe è molto esperta dei temi legati alla violenza maschile sulle donne. È un'agenzia che ci ha supportate anche nella nostra prima campagna sociale per i nostri 20 anni. Quindi ci siamo affidate a delle professioniste che conoscono il linguaggio dei centri antiviolenza. Quindi è stato molto più semplice lavorare con loro e hanno colto la nostra idea. La nostra idea era quella di
far vedere alle donne che la violenza non sono solo i pugni, non sono solo le botte, le donne non sono solo quelle con l'occhio nero, relegate in un cantuccio con la bocca tappata, come spesso anche i media ce le raccontano. Le donne che subiscono violenza sono donne forti, donne che attivano strategie anche per salvarsi, donne che con coraggio chiedono aiuto e spesso ce la fanno, ma ce la fanno soprattutto quando entrano in contatto con le donne dei centri antiviolenza. E a questo volevo arrivare perché la vostra sede accoglie chiaramente dei professionisti, è un'equipe multidisciplinare la vostra che senza assolutamente prenotazione, questo è importante, è in grado poi di poter ricevere, ascoltare, dare consigli, insomma assistere chi si rivolge a voi. Assolutamente, noi abbiamo un'apertura in questo momento di 25 ore settimanali, ci tengo a sottolinearlo perché la nostra apertura dipende dai finanziamenti. Noi non abbiamo finanziamenti stabili, ci sosteniamo con progettazione indipendente che poi ha un impatto sul territorio. Ogni anno si rivolgono a noi circa 300 donne del territorio che hanno bisogno di supporto per uscire da situazioni di violenza. Le accogliamo attraverso un ascolto specializzato, non giudicante, che garantisce loro riservatezza, anonimato e gratuità. Questo è molto importante da dire alle donne. Chiamare al centro antiviolenza significa trovare delle donne altamente specializzate sul tema che già dalla prima telefonata fanno una valutazione del rischio, riescono a metterli in sicurezza e poi attivare la rete territoriale. Questo è molto importante. Per noi il lavoro di rete è fondamentale. Fare in modo che tutte le istituzioni del territorio, gli operatori e le operatrici parlino un linguaggio comune, accolgano le donne senza giudizio e con la massima specializzazione è fondamentale. C'è un progetto che prende sempre più corpo, che è un progetto finanziato anche dalla Presidenza del Consiglio, del Dipartimento Pari Opportunità per essere precisi. C'è un fondo di 300.000 euro a disposizione e quindi questo consente evidentemente poi alle singole associazioni, non chiaramente soltanto a voi, di poter sul territorio dare assistenza a tutte queste donne. Io volevo chiedere, ma quanto è importante, a parte voglio dire il vostro centro di ascolto, che non è soltanto quello di Catania, ma ci sono anche 2 centri periferici, se non ricordo male. Abbiamo 2 sportelli su Paternò e Adrano. Ok, dico, quanto è importante poi anche l'utilizzo dei social, se è importante in qualche modo per fare passare dei messaggi, perché poi sappiamo che in questo momento questo strumento è fondamentale. È assolutamente fondamentale. Il nostro progetto, il progetto Future finanziato dal Dipartimento Pari Opportunità, prevede proprio un'azione di comunicazione che è quella della campagna, che chiaramente è una campagna di affissioni ma anche una parte social, che ovviamente ci permette anche di approfondire di più le tematiche. Il fondo del nostro progetto non è di 300.000, è di 160.000 circa. I dati che nel mio possesso sono questi, magari ci fossero stati 300.000 euro. È giusto per precisare. Ed è un progetto molto importante perché è il primo progetto che finanzia le reti, quindi è stata premiata proprio l'attività di Tamaia e della rete di Catania. Per tornare alla sua domanda, è veramente fondamentale perché i social ci permettono di raggiungere anche una fascia d'età di giovanissime e di far accedere loro ad un'informazione dell'esistenza dei centri antiviolenza. Ricordiamoci che circa il 12% delle donne che subisce violenza si rivolge a un centro antiviolenza, è troppo poco, quindi lavorare su vari fronti, le strade, le metropolitane, gli autobus e anche i social e anche la televisione ci permetterà di raggiungere quante più donne possibili. Lei faceva riferimento a questo progetto che vede anche la collaborazione, la partnership anche con l'azienda ospedaliera, che è l'azienda ospedaliera Cannizzaro di Catania, dove c'è una sorta di canale, chiamiamolo così, preferenziale, una corsia preferenziale per chi dovesse arrivare, diciamo, in ospedale al pronto soccorso per segnalare abusi. Allora sì, i partner del progetto sono l'azienda ospedaliera Cannizzaro, uno dei nostri partner della rete è l'Università di Catania. In particolare con l'azienda ospedaliera Cannizzaro stiamo organizzando a partire da settembre delle formazioni specifiche per l'ambito degli operatori sanitari, quindi medici, infermieri, infermiere, mediche, ostetriche. Il canale preferenziale è previsto dalla legge fortunatamente, cioè esiste una procedura di cui devono dotarsi tutte le aziende ospedaliere. Con l'Università
all'università invece faremo una ricerca per capire quanto la violenza incida nei procedimenti civili, quanto sia riconosciuta e quanto poi effettivamente le donne riescono ad ottenere giustizia quando chiedono aiuto. Nonostante tutti gli sforzi possibili e immaginabili, nonostante, voglio dire, l'assistenza, i servizi messi a disposizione, tutto questo non basta. C'è una piaga che è quello dei femminicidi che è inarrestabile. Assolutamente, l'ultimo femminicidio ci dà la conferma che nonostante l'Italia sia dotata di un impianto legislativo imponente e forse tra i migliori in Europa, evidentemente la politica sta sbagliando qualcosa dell'approccio. Il tema della violenza maschile va affrontato come un tema strutturale e non emergenziale. Noi lo diciamo da 40 anni, i centri antiviolenza chiedono sostegno maggiore alle organizzazioni specializzate, appunto come case rifugio e centri antiviolenza, ma anche attività di prevenzione nelle scuole. Questo garantirebbe un cambio di passo. È difficile da mettere in campo, ma è lì che bisogna lavorare con i bambini e le bambine fin dalla primissima età. È un problema culturale. Assolutamente un problema culturale che, come dire, ci coinvolge tutti e tutte, perché tutti e tutte siamo, come dire, intrisi di quella cultura patriarcale che vede, ai noi, e bisogna riconoscerlo, le donne in una posizione come dire, ancora marginale anche nelle relazioni intime. Varie ricerche lo confermano, da Save the Children alla Fondazione Libellula. Anche per i giovanissimi è quasi normale esercitare il controllo in una relazione intima affettiva, alzare le mani. Ecco, quindi dobbiamo la prevaricazione cambiare. viene quasi accettata ancora oggi? È possibile? Assolutamente sì. Un ragazzo su 5, una ragazza su 5 ritiene normale che un ragazzo controlli la fidanzata, non le permetta di uscire o le alzi le mani con uno schiaffo. Finché questi atteggiamenti e queste condotte sono normalizzate abbiamo un problema e non ne verremo fuori. Allora diciamo che tornando al vostro servizio, quello che voi date è un servizio, l'obiettivo fondamentalmente assieme a tutti gli altri viene accostato quello di rompere l'isolamento in cui magari si vengono a trovare queste donne, queste vittime di abusi, di soprusi. Esatto, l'isolamento è proprio, detto bene, è uno dei passaggi della violenza, un passaggio fondamentale della dinamica che tende ad isolare le donne e quindi poi difficilmente riescono a chiedere aiuto, isolarle dalla rete familiare, dalla rete amicale, in una dinamica molto lenta e subdola che non permette alle donne di riconoscere la violenza e poi si trovano inviluppate in questa appunto spirale che le trattiene. I centri antiviolenza rappresentano dei luoghi sicuri, luoghi di donne per l'accoglienza, per l'ascolto non giudicante, e questo è molto, molto importante. Quello che noi diciamo alle donne è che la violenza non è un problema della singola donna che ci chiama, ma è un problema che riguarda tutte noi, perché a vari livelli una donna ha subito una qualche forma di violenza maschile. I dati ci dicono che una donna su 3 nell'arco della propria vita ha subito o sta subendo una qualche forma probabilmente di forse violenza. non si ha ancora la coscienza o forse si ha e non si denuncia in alcuni casi, ma in altri probabilmente non si riesce a percepire questa sottile differenza che c'è tra la violazione della propria libertà ed essere liberi veramente. Esatto, è proprio questo, perché molto spesso non c'è la violenza fisica e quindi è difficile da riconoscere la violenza, soprattutto perché, come dire, ci hanno insegnato che in una relazione se l'uomo è geloso di te vuol dire che ci tiene. In realtà è proprio il contrario. Una relazione intima affettiva deve essere una relazione libera da queste dinamiche. Quella è una relazione sana. Quando comincia ad esserci il controllo e una gelosia esasperata, c'è qualcosa che non va ed è il primo campanello da riconoscere e bisogna chiedere aiuto immediatamente. Allora, bisogna educare a riconoscere questi segnali, che insomma il momento in cui ci si rende conto che qualcosa che non va, bisogna subito intervenire e cercare di trovare ad esempio una vostra collaborazione, un vostro supporto per magari guidare queste persone, queste donne che inconsciamente non si rendono conto probabilmente di quello che stanno subendo. Allora serve l'aiuto esterno. Grazie allora ad Anna Agosta, presidente dell'associazione Tamaia Onlus, in bocca al lupo per quello che fate. Ci dobbiamo fermare, c'è una breve sosta, fra poco riprenderemo, restate insieme a noi a Buongiorno Sicilia.
Cambiamo pagina, adesso parliamo di ambiente, parliamo di riciclo, parliamo insomma di educazione al green, diciamo così, ma non solo, attenzione che ci sono tanti aspetti da cogliere, lo facciamo insieme a Noemi Privitera che è un'imprenditrice, buongiorno, e grazie anche a Dario Bussolari che è il vicepresidente delle ACLI, cioè l'Associazione Cristiana Lavoratori Italiani di Catania. Buongiorno. C'è stata questa manifestazione, ne parliamo post, però avete fatto questa bella iniziativa sabato 24 maggio a Catania, si è svolto tutto all'oratorio San Filippo Neri, si è trasformato in una sorta di laboratorio molto colorato. Io vado subito dal vicepresidente delle ACLI di Catania, Bussolari. È un modo per volere in qualche modo riportare al centro della vita sociale anche gli oratori, coinvolgere gli oratori per questo progetto? L'iniziativa nasce dal voler parlare appunto ai giovani di giovani e futuro. Il fast fashion non è solamente una moda, ma è un fenomeno che impatta comunque la nostra vita in diversi modi, su diversi aspetti. Parliamo di flash fashion perché? Perché è un modo di utilizzare i vestiti velocemente e poi buttarli via quasi, cioè non una sola volta, monouso. Esattamente, molto spesso appunto proprio per questo si va dietro a quindi sfruttamento delle risorse, sfruttamento del lavoro, e proprio per questo volevamo far capire ai giovani sia all'interno dell'oratorio che anche fuori dall'oratorio quanto possono impattare sulla vita, sul futuro, quelle che sono le nostre scelte, anche mettendo un capo all'interno del nostro armadio. E come avete fatto? Mi rivolgo adesso all'imprenditrice, no? Perché l'idea di questa sua azienda che si chiama Riciclemi è quella di in qualche modo dare delle indicazioni su come recuperare anche i tessuti, i vestiti in genere, ma i tessuti in particolare. Sì, allora durante l'iniziativa delle ACLI è stato fatto questo, sono stati costituiti dei veri e propri laboratori di upcycling. Riciclemi nello specifico si occupa per lo più di vendita semplice di capi di seconda mano, che è un modo come un altro di attuare le logiche del riciclo. Acquistare capi di seconda mano, ma qualsiasi tipo di oggetto, è senza dubbio un modo per contrastare in una maniera gentile il fenomeno del fast fashion, quindi il fenomeno del fast in generale nel mondo della moda in particolar modo, perché appunto insomma un capo vintage viene a un capo vintage viene ridata una nuova vita e allo stesso tempo si evita una sovrapproduzione di capi nuovi o uno spreco, quindi si fanno l'utile e il dilettevole. Ma perché nasce l'esigenza non di riciclare, attenzione, ma perché secondo voi nasce questa esigenza di questo alto consumismo? Cioè perché i giovani, sono soprattutto i giovani a fare questo tipo di acquisti e poi metterli da parte? Cioè io compro una maglietta, la metto una volta e poi non la riutilizzo più. È una necessità che deriva da alcuni stereotipi, da alcuni modelli della società? Io credo di sì, credo che dipenda un po' dalla necessità di affermarsi socialmente, e questo un po' il consumo attua questi meccanismi un po' disfunzionali. D'altro canto viviamo in un'epoca storica basata sul consumismo, sul capitalismo, dunque non attribuirei ai giovani in maniera assoluta la responsabilità, ma è proprio la nostra cultura. E chiaramente sì, con i social network si ha sempre di più l'esigenza di accodarsi a un certo tipo di persona, che siano le hit girl, che siano personaggi famosi, e chiaramente la moda è un modo di esprimersi come qualche altro che arriva subito, impatta immediatamente. Allora, torno di nuovo alle ACLI perché nella mia giovinezza, nella mia adolescenza frequentavo anche questi luoghi di associazione giovanile, no? Ci divertivamo a giocare una volta a ping pong, una volta facevamo anche altri giochi di società. Torno a quello che dicevo prima, quindi riprendere questo ruolo sociale anche dalla stessa associazione, da parte vostra, indirizzando i giovani verso una cultura meno consumistica, sicuramente. Diciamo che fondamentalmente l'evento aveva anche un aspetto più ampio, no? Rispetto a quello che può essere la sensibilizzazione
verso l'estremo consumismo. Fondamentalmente noi come ACLI, presenti in modo capillare su tutto il territorio nazionale, facciamo spesso incontri per monitorare un attimino quelle che sono le diverse problematiche nelle diverse parti d'Italia, e ci accorgiamo come il mondo delle organizzazioni comunque organizzate, scusate il gioco di parole, il mondo giovanile spesso sono lontani. Allora abbiamo pensato com'è che possiamo coinvolgere appunto i giovani in un tema così caldo e importante, e allora così è venuto fuori, ci siamo inventati questo party un attimino sociale per coinvolgere i giovani per trattare un tema così sensibile, anche attraverso dei laboratori che possono essere più o meno dinamici e un po' pop. Che tipo di feedback avete avuto poi da questi incontri? Perché quando si fanno poi questi laboratori ci si rende conto se effettivamente il messaggio trasmesso è stato ricevuto oppure no. La presenza era cospicua, era importante, anche già l'attenzione. Questo è un passo significativo, fondamentale, direi. Anche l'attenzione, la soglia dell'attenzione era molto alta, perché secondo me è un tema piuttosto di interesse, il vintage, il second hand, se vogliamo rimanere appunto più nello specifico sul tema trattato dal punto di vista pratico, diciamo, è molto di tendenza. Quindi comunque quando si parla di vintage, quando si parla di second hand, secondo me l'interesse soprattutto dei giovani è pregnante per tante ragioni, non solo etiche, anche più pragmatiche, diciamo. E poi nei giorni a seguire chiaramente il progetto Riciclemi ha acquisito nuovi seguaci, se così vogliamo dire, nuovi followers che partecipano attivamente alla causa, dunque io mi ritengo soddisfatta. E io adesso rivolgo la stessa domanda alle ACLI, cioè che tipo di risposta avete avuto voi rispetto a quello che fate voi? Allora, fondamentalmente rispetto all'attività che fa la nostra associazione, che si occupa ogni giorno di cittadinanza attiva e sensibilizzazione, è stato molto apprezzato la modalità dell'incontro, poiché appunto, come dicevo prima, spesso noi delle organizzazioni siamo un po' fermi a dei temi un po' anacronistici, fatti con delle modalità spesso anche noiose, Noemi, no? Quindi spero che non stia parlando di me. No. Spesso noiosi, perché vediamo molte volte giovani, a volte un po' così annoiati ad ascoltare apatici, diciamo apatici. Così, magari si concentrano sul telefonino soltanto. Esattamente, e quindi... invece abbiamo creato uno spazio più o meno dinamico in modo da poter coinvolgere appunto attivamente i giovani. Ma mi raccontate che cosa avete fatto in particolare? Una cosa, cioè avete fatto utilizzare delle forbici, sono stati degli esperti che hanno partecipato, che hanno mostrato fattivamente come si può trasformare qualcosa. Certamente, grazie, questo ci tengo a dirlo, al supporto e all'aiuto della professoressa Sabina Albano, che è professoressa di Fashion Design dell'Accademia di Belle Arti di Catania. Abbiamo creato questo laboratorio di upcycling, che è un laboratorio, comunque è una... Cos'è questo laboratorio di upcycling? Così lo facciamo capire a casa. È una tecnica che permette di ridare vita a degli abiti che magari non si indossano più, o comunque di valorizzarli attraverso delle tecniche particolari, quindi magari l'inserzione dei bottoni piuttosto che di pelli o di stoffe Ma questo l'avete fatto fare poi in maniera pratica anche ai ragazzi che hanno partecipato, voglio dire, a questi laboratori? Abbiamo fornito ago e filo anche? Ago, filo, forbici, cotonetta in bastitura, c'hanno delle industrie locali, ci hanno donato anche delle pelli pregiate per far capire effettivamente che l'importanza dei tessuti, che comunque oggi si va verso appunto il fast fashion, all'utilizzo di questi tessuti un po' più sintetici. Ma questo esperimento verrà ripetuto, perché se, voglio dire, si capisce che funziona, potrebbe essere un modo veramente per coinvolgere i ragazzi e non farli stare... Ragazzi di che età, fra le altre cose? Diciamo che era abbastanza variegata, nella sì. media 20 anni, però devo dire che c'era anche qualche persona un po' più adulta che era interessata al tema. L'esperimento verrà ripetuto, mi auguro di sì, perché se, certo, ovviamente chi ha organizzato poi alla fine... Sì, io guardo lui, perché per quanto mi riguarda viene ripetuto ogni giorno, perché è la mia attività, dunque
coinvolgiamo più noi persone. abbiamo fondamentalmente, cerchiamo di programmare durante l'anno, diciamo, tutte le attività. Se mi permette, questo fine settimana, sempre presso l'oratorio San Filippo Neri, avremo una estemporanea di pittura dal nome Donna e l'arte dell'amore. Mi dedico proprio all'intervento che ci ha preceduto, che chiediamo appunto agli artisti di esprimere l'amore universale verso la donna, visto che oggi comunque la cronaca ci parla sempre di violenza. Vorremmo proprio parlare di amore, del valore della donna e del potere delle donne. Ecco. A proposito di questo, leggo in questo momento dalle agenzie quanto è capitato a Palermo: ha aggredito la compagna, ha dato fuoco all'abitazione in centro a Palermo. Questo è avvenuto la notte scorsa, quindi significa che il tema è di grande attualità. Chiaramente gli aggiornamenti poi nel corso dei telegiornali, la giornata. Diciamo che il nostro tempo è volato, ci fermiamo qui, magari per altre manifestazioni, per altre iniziative ci potremmo rivedere sempre a Buongiorno Sicilia per raccontare e per educare anche al riciclo in maniera, diciamo, non soltanto, diciamo, da un punto di vista ambientale, ma diciamo dello spreco. Fondamentalmente anche evitare lo spreco, perché la nostra società è sempre più consumistica, si consuma velocemente, si brucia tutto ad una velocità impressionante. Grazie a Naomi Privitera, che è una imprenditrice, grazie anche a Dario Bussolari, vicepresidente ACLI di Catania, le associazioni cristiane lavoratori italiani. Ci fermiamo, ma per pochissimo, fra poco parleremo di un nuovo romanzo, lo faremo con il suo autore, con Francesco Santocono. Restate insieme a noi. Allora, eccoci di nuovo in studio, come anticipato. Adesso parliamo di un nuovo romanzo, lo vediamo subito, eccolo qui. Chi vuol vivere per sempre, io e Freddy, pubblicato da Algra. Con noi in studio c'è Francesco Santocono, collega giornalista. Ciao Francesco. Ciao Angelo, grazie dell'invito. Ben trovato, bentornato. Grazie. Non è la tua prima esperienza, diciamo, da questo punto di vista, però sono curioso. Quello che mi incuriosisce dalle note che ho avuto a disposizione, intanto i due dei tre personaggi. Chiara, questa ragazza che è possiamo definire coprotagonista? Ma è la protagonista invece, la protagonista. Sì, perché poi c'è Andrea, che è una sorta di alter ego, però per altre vicissitudini, insieme tutti e due cercano, e però c'è anche il cattivo, quindi adesso abbiamo cercato di capire. Ci sono i cattivi. I cattivi. Io ne ho individuato uno in particolare. Proprio in questo testo c'è uno scontro tra il male, quello semplice, quello diciamo così di provincia, di quartiere, con il male invece organizzato. Uno scontro che poi verrà a prevalere ovviamente il male organizzato. In tutto questo Chiara e Andrea si trovano a nuotare e a condurre una vita sono praticamente travolti. Ordinaria, sì, perché si ritrovano a vivere una vita possibilmente più normale possibile, cosa che è difficile per via delle loro condizioni. Chi leggerà il libro si renderà conto, in un marasma di problemi. Sono due personaggi particolari, vogliamo dire chi è Chiara e poi chi è Andrea? Allora, sono due studenti che si conoscono da ragazzini. Andrea si innamora di Chiara, era un bulletto che viene a trovarsi, a sbattere la testa contro il muro, perché si ritroverà a una fidanzata che aveva una vita segreta e che in realtà si prostituiva e lo infetta con l'HIV, e da lì tutto un percorso di resilienza, sottolineando il fatto che oggi dall'HIV si può non dico guarire, ma l'HIV è controllabile, è una malattia controllabile, ma bisogna sempre pur stare attenti. Senti, ma il tema ricorrente in questi due romanzi, c'è questo Freddy. Sì. Poi torniamo un attimo a Ivan il cattivo e non solo a lui, perché nel libro ci sono quasi dei riferimenti all'attualità, cioè alla vita di tutti i giorni, nel senso che ci sono servizi segreti deviati, fra virgolette, esatto. C'è il politico che prende una direzione invece che un'altra, insomma è uno spaccato di vita quotidiana.
Però Freddi è il tuo... il filo conduttore, il filo conduttore, perché in realtà Chi vuol vivere per sempre è il seguito di una specie di magia, anche se è un libro che può essere letto comunque a sé stante. Nel primo libro Freddie Mercury era, se ti ricordi, la cattiva coscienza di Andrea, la cattiva coscienza, la buona coscienza di Andrea che lo indirizza verso un percorso di resilienza. Un bullo che si ritrova ad essere consigliato da un fantasma che vede solo lui ovviamente. In questo libro invece ci sono solamente dei riferimenti ben precisi, ma la figura di Freddie Mercury appare sempre perché è una figura che Andrea si porterà fino alla fine. Ma perché Freddie Mercury? Perché Freddie Mercury è il più famoso personaggio che è morto di AIDS e mi ha aiutato a scrivere delle cose contro lo stigma che ha creato questa grave malattia, e anche se in questo libro viene inquadrato sotto forma di percorso di rinascita, di ricrescita, soprattutto per questi ragazzi che devono trovare una propria dimensione in un mondo che è più che altro cattivo, perché la realtà è questa. È chiara soprattutto in questo testo, andare ad affrontare delle vicissitudini veramente importanti come la violenza sulle donne e addirittura come il revenge porn, che è uno dei temi centrali di questo romanzo. Allora, è di grande attualità sotto tanti punti di vista. Il dramma, se vuoi, le difficoltà di questi due giovani, il fatto che ci sia sempre questa figura o queste figure dei cattivi, perché poi nella vita di tutti i giorni si imbatte praticamente in difficoltà. Ci sono anche questi, c'è questa gente dei servizi segreti e poi c'è, leggo anche il suo soprannome che è lo Sfregiato. Lo Sfregiato. Cioè ha un qualche cosa di... come se fosse un libro giallo in qualche il personaggio sfumatura. dello Sfregiato è stato, ad ispirarmi è stato un personaggio degli anni 90 della mafia siciliana. Tu lo sai, sono appassionato di Falcone, Borsellino, e mi aveva incuriosito questa figura. Una delle tante tue passioni. Esatto, esatto. E mi aveva incuriosito questa figura molto particolare di questo uomo dei servizi segreti sfregiato, che è stato coinvolto in alcune situazioni bruttissime nella Palermo mafiosa degli anni 80 e 90. E allora ho voluto ispirarmi a questo personaggio e l'ho trasfuso all'interno del mio romanzo, ma non è l'unico. Tantissimi personaggi del romanzo sono personaggi realmente esistiti, anche se bisogna andare a scovare. Chi sono? Perché poi c'è il presidente De Nappi. Il presidente De Nappi, esatto. Però vorrei adesso tornare all'altro libro, al primo, un attimino, perché da quello poi è nato anche un cortometraggio di successo. Il primo libro era una specie di magia, Io e Freddy. Sì. Allora, quanto è complicato, e se lo è stato per te, poter adattare qualcosa che c'è sul libro, poi farlo diventare in realtà poi un cortometraggio, qualcosa di... No, non è stato difficile. L'unica cosa che bisogna fare, perché io col cinema non c'entravo niente, quindi mi sono dovuto documentare e appoggiare all'esperienza di quelli che poi sono stati gli attori che mi hanno dato una mano, tipo Stella Egitto, Alessandro Haber, che ovviamente dirigerli non era semplice, in realtà erano loro che dirigevano me, e allora l'unica difficoltà è stata sintetizzare in 24 minuti una storia che poteva durare anche 4 ore, e quindi mettere in sequenza non era semplice, però credo di esserci riuscito con l'aiuto di Filippo Arlotta e di tutti coloro che mi hanno dato una mano. Tant'è vero che il libro ha avuto un successo straordinario e ci è venuto in mente di creare un seguito. Chi vuol vivere per sempre, Io e Freddy, il seguito, diciamo, naturale. Prima di salutarci, abbiamo 1 minuto e mezzo ancora. Che cosa stai facendo? Tu sei vulcanico, non ti fermi mai, passi rapidamente dalla passione per la scrittura alla passione per l'arte egizia e non solo,
appassionato anche di storia, della nostra storia, della storia della nostra terra. Adesso che cosa c'è in programma? No, adesso devo promuovere il libro, quindi adesso giorno 26 giugno sarò a Cortile Platamone, anzi chi vorrà venire è ben accetto in quella data per la presentazione ufficiale del mio libro, dove spero di invitare tutti gli amici che mi hanno dato una mano. Credo che passerò, a parte la parentesi in cui andrò all'inaugurazione del Museo Egizio, perché ci sarà al Cairo finalmente il 3 luglio ci sarà questa inaugurazione, spero di essere al fianco del professore Zeya Hawass, che tu sai a cui mi lega un'amicizia. Nel pieno del caldo, attenzione, 3 luglio. Vabbè, ma ne sopporteremo, perché quella è un'occasione veramente straordinaria, internazionale, voglio essere presente. E poi sto preparando delle cose per l'anno prossimo, tutte riguardanti l'Egitto, quindi abbandonerò il tema attualità, la letteratura, attualità, diciamo, per darmi all'Egitto. Devo dire, ti faccio un anticipo, ho già scritto il romanzo che pubblicherò l'anno prossimo, che sarà una trilogia su Cleopatra. Bene, allora non spoileriamo più nulla. Esatto. Grazie a Francesco Santocono per essere stato con noi. Adesso ci sono le pillole di Almanacco e dopo andremo a scrutare le stelle. Lo facciamo con Marco Amato, che vedo già sui nostri monitor di servizio, per raccontarci come sarà questa giornata da un punto di vista astrale. A dopo. Il 3 giugno si tiene la giornata mondiale della bicicletta per riconoscerne l'unicità, la longevità e la versatilità. La bicicletta è infatti in uso da 2 secoli, è un mezzo di trasporto sostenibile, semplice, conveniente e rispettoso dell'ambiente. Simbolo principe del trasporto sostenibile, trasmette un messaggio positivo e promuove uno stile di vita attento all'ecologia. Oggi parliamo del pianeta Giove. Nessuno degli altri pianeti a noi vicini ha un'atmosfera simile a quella del gigante Giove, che con la sua forte attrazione gravitazionale domina tutto ciò che lo circonda. È inoltre caratterizzato da tempeste colossali e fulmini, parecchi ordini di grandezza più potenti di ciò che osserviamo sulla Terra. È il momento, come anticipato, di andare da Marco Amato. Buongiorno Marco. Una tazzina che ha un giallo, un arancione e poi che cosa c'ha altro? C'è anche un nero? Sì. Un nero. Allora, non sono casuali questi colori? No. Mai. E vediamo perché, scopriamo perché. Sono proprio le ve lo racconto. Allora, sono proprio le gradazioni del Sole, perché oggi mi occupo di 2 elementi che mi hanno molto incuriosito, perché sono entrambi una cuspide Taureo Gemelli e una cuspide Cancro Leone Rosvillan. Ebbene, i 2 producono la loro terza collaborazione insieme, che si chiama Victoria's Secret, quindi dopo Michelle Pfeiffer e dopo un altro loro singolo che si chiama Balenciaga, si apprestano a inventarsi il nuovo tormentone dell'estate, che sicuramente avrà la luce giusta, ed è proprio una questione di luce quella che accomuna entrambi i personaggi, proprio perché le famose cuspidi non sono un mix di un segno zodiacale e di un altro, ma sono un momento di passaggio. A dire che segno siamo nello zodiaco è sempre solo il passaggio del Sole. Il Sole rappresenta l'Io, quindi l'Io in un segno zodiacale chiaramente ne dà l'appartenenza. Noi utilizziamo un calendario solare, il calendario gregoriano, per cui è la posizione del Sole che ci rivela sempre dove è il nostro Io. Quando è a cavallo tra 2 segni zodiacali, ebbene questo diventa un momento di mutazione, di passaggio, per cui se il Toro è il segno del possesso e della sicurezza, mutando in Gemelli chiama invece una comunicazione, una voglia di essere assolutamente in relazione con gli altri, mentre invece se il Cancro è il segno della protezione degli affetti primari e familiari,
migrando il leone, il sole vuole affermare fortemente il proprio io, il che significa in entrambi i casi che entrambi hanno un forte bisogno di espressione. Tra l'altro l'estate è proprio la stagione del sole e quindi prevedo per questo disco un grandissimo successo che auguro a entrambi i componenti di questo duo molto particolare. Dunque, oggi la luna è invece in Vergine, una luna che tenta di ordinare le cose, per cui per Ariete sarà un momento in cui non di solo passioni vivete, ma dovrete tentare di ricollocare alcune abitudini e alcune cose della vostra vita che hanno bisogno di essere ordinate. Toro, per voi è una luna di Trigono, un segno di terra, per cui continua questa fase di ammorbidimento della vostra personalità che finalmente vede un po' luce, passione, amore, un Toro decisamente più smarcato. Gemelli, per voi invece è una quadratura ed è proprio il pianeta Giove, quello dalle strie meravigliose che stridono tra di loro causando delle tempeste magnifiche e poderose che a volte vi faranno un po' essere elettrici, proprio come la logica del pianeta vuole la Luna in quadratura con Giove, che è nei vostri gradi. Cancro, la Luna è la vostra signora, per cui per voi oggi c'è un bisogno anche di essere un pochino più puntuali, di non pensare solo ai sentimenti, ma di esprimervi anche in una maniera corretta e appropriata rispetto alle situazioni. Oggi non è il caso di esplodere emozionalmente. Leone, una Luna che vi rincorre per ricordarvi di fare un punto, una luna che fa vedere voi, una luna che vi centra su una condizione conquistata di cui potete solo godere. Vergine, per voi la luna oggi è nei vostri gradi, a casa vostra, per cui decisamente potrete essere molto più a contatto con le emozioni di quanto di norma non lo siete, voi che tendete un po' a fuggire dall'amore. Eppure un bellissimo incontro svolterà la giornata e la settimana. Bilancia, per voi la luna è un po' pensierosa, oggi si torna al lavoro e sapete di dover affrontare delle cose un po' complicate. Niente paura, cari Bilancia, perché le cose non sono poi così disordinate come pensate, lo vedrete. Scorpione, luna amica per voi, una luna che vi ricorda il valore degli amici e della socialità. Questa sera è il caso comunque di prolungare i festeggiamenti o di vedere qualcuno. Sagittario, luna di quadratura per voi, per cui si fa sentire una certa stanchezza da lavoro. Molto probabilmente mentre tutti gli altri tornano a lavorare, voi avete bisogno di una pausa. Caprino, per voi è una luna ottima, una luna di Trigono e una luna di terra come voi, che è una luna che vi porta emozioni e sentimento. E per voi Capricorno, che per adesso siete un po' confusi, va benissimo. Acquario, una luna un po' tecnica oggi, per cui una luna che vi porta a ordinare le idee, una luna che vi può fare pensare a un progetto futuro in maniera ordinata e organica. Una bella sorpresa oggi da qualche persona che vi ama. Pesci, per voi la luna è d'opposizione, quindi oggi è il rapporto io-altro quello su cui dovete stare attenti, per cui cercate di non farvi ferire dagli altri. E detto questo, auguro a tutti un bellissimo sole e un'ottima giornata. Buongiorno Sicilia. Grazie Marco, l'appuntamento è a domani. Adesso andiamo di nuovo ai quotidiani con Marco Carlice, una pillola di sport. Pillola di sport nel finale, perché si parla di mercato e di panchine, sono i temi del momento, e in un momento in cui le squadre internazionali lanciano giovani come Doué, come Yamal, il Milan sogna un vecchio, fra virgolette, di grande livello come Modric. Potrebbe essere un'opzione per il nuovo Milan di Allegri. Poi c'è la situazione di Inzaghi, che oggi dovrebbe definire cosa succederà per lui, se andrà in Arabia Saudita o resterà all'Inter. E poi ancora il grande Sinner e l'Italia del tennis che vola, demolito Rublev, e 2 italiani ai quarti a Roland Garros dopo 52 anni. Un momento veramente magico per il tennis italiano. Grazie Marco, buongiorno Sicilia, torna domani mattina, come sempre ci lasciamo in musica. L'augurio a tutti voi di una buona giornata. Sorriderò se non
sei più qui.